Tempo di primi bilanci per il progetto Susardu Estinto Tue, promosso dalla provincia di Nuoro, dalla regione e dall'Istituto Camillo Bellieni di Sassari, insieme agli operatori linguistici di zona. Si tratta di un'iniziativa che prevede laboratori di lingua sarda per i bambini di 5 anni dal titolo Mandica in Sardu e corsi intensivi di 4 ore per gli adulti in tutti i comuni della provincia di Nuoro. Le lezioni sono tenute dagli operatori linguistici locali in collaborazione con gli insegnanti delle scuole materne. L'obiettivo è quello di iniziare i bambini delle scuole materne alla conoscenza del sardo, nella convinzione che proprio impedendo che le nuove generazioni dimentichino la lingua, questa potrà avere un futuro nelle comunità dell'isola, ma anche coinvolgendo gli adulti, a partire dai genitori e bambini, nella convinzione che anche in quest'ambito ci sia molto da fare per ravvivare l'utilizzo del sardo non solo in famiglia, ma anche nelle relazioni sociali e nei rapporti con le istituzioni locali e regionali. Il progetto di implementazione nelle scuole sta riscontrando il gradimento delle mamme che sarebbero favorevoli all'insegnamento della lingua tra i banchi scolastici. Siamo ormai a metà percorso, ha sottolineato in una nota la presidente del Bellieni Maria Doloreta Lai, e incontriamo sempre più madri che ci chiedono informazioni sull'insegnamento del sardo come materia istituzionale. È ormai risaputo che crescere in un ambiente bilingue migliora lo sviluppo cognitivo dei bimbi, rendendoli più svegli e avvantaggiati nell'apprendimento di altre lingue come l'inglese. Il progetto Mandica in Sardu consiste in laboratori linguistici in cui i bambini apprendono le parole in sardo in modo naturale, facendo merenda e utilizzando i prodotti del territorio che diventano delle tessere di un mosaico con le quali far volare la fantasia. Michele Pina, direttore scientifico del Bellieni, ha lanciato un appello al presidente Francesco Pigliaru affinché chieda allo Stato di riconoscere al sardo il diritto di co-ufficialità con l'italiano.